Siamo vasi rotti in mano al creatore, storie complicate legate a un solo nome. Solo Dio ci cambia e ci trasforma il cuore. Cristo sai ti ama e ti restaura il cuore. Benvenuti a Vasi Rotti, Storie di Fede, un programma dove insieme ascolteremo varie testimonianze di fede uniche e in questi episodi ascolteremo varie testimonianze di come Dio trasforma, libera, restaura. E oggi con noi abbiamo il privilegio di avere qui con noi il reverendo José Lumi, il pastore della nostra chiesa del movimento Sono Modali di Livorno. Che Dio la benedica, pastore, è un privilegio poterla avere qua oggi e grazie per aver accettato il nostro invito. Dios le bendiga, amado hermano Michael, y estamos aquí para poder compartir un poco las experiencias que Dios nos ha dado. E ringraziamo anche la nostra sorella Almendra, che è oggi qua ad aiutarci a tradurre le parole del nostro pastore affinché tutti possiamo comprendere e capire come Dio opera nelle nostre vite. Cominciamo subito con la prima domanda. Ogni storia ha un inizio, inizia da quando siamo bambini. E lei com'era da bambino, da piccolo? Com'è che si ricorda che era? Bueno, yo me recuerdo de muy picolino, era un niño muy inquieto, muy alegre, me gustaba hacer muchas cosas en esos tiempos de mi niñez. Dio ti benedica fratello, io quando ero piccolo ero un bambino molto allegro, mi piaceva giocare, non stavo tanto fermo. Amen. E ma la sua famiglia, lei di dov'è? È peruviano? Almeno quello che so che è peruviano. Com'era la città, la sua famiglia, il suo contesto? No, la mia famiglia era una familia media, no era rica ni nada de eso, pero pasamos momentos muy difíciles de necesidad económica en el hogar que marcó mucho nuestras vidas y también se pudo hacer algunas cosas para poder llegar a tener algo en esta vida, ¿no? Nella nostra famiglia abbiamo attraversato momenti difficili economicamente e queste cose ci hanno portato un po' a conoscere anche il Signore. Che tipo di problemi economici? E lei come si rendeva conto? C'era tranquillità nella sua casa con questi problemi? O lei da bambino già vedeva che queste cose sono, diciamo, un disturbo, no? Un problema effettivamente per la sua infanzia, diciamo. Bueno, más como niño en esos tiempos, a veces veía mucha necesidad de mi padre, la angustia que tenía, ¿no? Que a veces faltaba para muchas cosas, situación de una casa y todo eso. Y bueno, siempre traté de pensar en otras cosas, ¿no? Conforme era un niño más bien. Io, anche se ero piccolo, me ne rendevo conto della situazione difficile che attraversava la mia famiglia, però cercavo di non pensare tanto perché alla fine ero comunque un bambino. E lei come bambino cosa sognava di fare da grande? Perché ogni bambino ha un sogno, il calciatore, l'astronauta, il dottore, il medico. Lei cosa sognava? De piccolo me recuerdo mucho que había ido a una parte de nuestro país, una ciudad, y había visto unas maquetas de casas y me gustó, me llamó la atención, quería ser arquitecto, pero bueno, Dios tenía otro plan. Mi ricordo che una volta sono andato in un'altra città e ho visto delle piccole costruzioni di case e in quel momento volevo essere un architetto in futuro, però il Signore aveva un altro piano per me. Sì, perché oggi qui con me, quindi sicuramente aveva un altro piano. Amén. E pastore, comunque sappiamo che il Signore chiama le persone che hanno bisogno del Signore, non quelli sani, come dice perché come contiamo nella sua parola, è venuto per i malati, non per i sani. Ora, prima di arrivare a questa malattia per cui il Signore l'ha guarita, questa malattia spirituale, lei come è arrivato crescendo a questa malattia? Perché qual è la sua malattia innanzitutto e come ci è arrivato piano piano ad ammalarsi? Bueno, llegué a una edad de joven ya y anhelaba conocer y tener experiencias y
conocer muchas cosas, y eso me llevó a conocer muchos lugares, más bien dicho discotecas, donde ahí comencé a conocer tantas personas, amado hermano. Io, nella mia gioventù ho iniziato a trascorrere nei posti tipo le discoteche, fare queste conoscenze, frequentare questi luoghi. Y he conocido personas que se acercaban y vivían conforme el mundo, conforme los vicios que el mundo presenta, y eso me llamó mucho la atención. E ho conosciuto anche delle persone che erano intrappolate in questi vizi del mondo, e questo aveva attirato un po' la mia attenzione, la mia curiosità. Y así me sumergí en algo que nunca pensé hacerlo, nunca pensé llegar a ese camino como joven que era. Y bueno, estuve muchos años, 8 o 9 años sumergido en unos vicios que poco a poco me estaban destruyendo. E mi sono anche sommerso in un mondo che non avrei mai immaginato, in un vizio che poco a poco distruggeva me stesso. Y bueno, y llegó un momento que nada de eso pudo llenar el vacío de mi corazón, de mi alma. È il momento in cui niente poteva riempire il mio cuore e la mia anima. Quindi erano queste persone che l'hanno, diciamo, erano queste persone che hanno influito su di lei, hanno, diciamo, convinta, o lei comunque, volendo sperimentare certe cose, è andato anche a cercarle, diciamo. Diciamo, hermano, al comienzo los conocí como simplemente amigos, y en un momento llegué a tanto estar tan cerca con ellos que uno se descontrola y se olvida de todo. Y ahí, en menos que uno piensa, ya se encuentra sumergido en todo ese ambiente destructivo para la juventud. E non ha mai... perché magari anche altre persone, ci sono casi in cui si trovano in queste situazioni e riescono a dire no. Lei ora, ad oggi, capisce perché in quel momento non è riuscito, diciamo, a dire no? Bueno, Michael, en ese momento era, como repito, un joven que quería experimentar, quería buscar la alegría, la paz, entre paréntesis, y realmente no lo encontré. Amén, y eso me afectaba mucho. Bene, fratello Michael, come ripeto, io in quel momento volevo conoscere e sperimentare nuove cose, per cercare un po' di allegria, un po' di pace, ma non sono riuscito mai a trovarlo. Si erano accorti i suoi familiari di questa cosa, perché io sto parlando della droga, sto parlando, diciamo, no? E si erano accorti i suoi familiari della sua situazione, di quello che stava attraversando, oppure, diciamo, per via di varie circostanze, dei problemi che magari avevano, non ci facevano caso, ecco. Pensavano che tutto era normale. Bueno, todos en una cierta etapa de nuestra juventud pasamos estos momentos, ¿no? Bueno, mi familia no estaba muy conocida lo que hacía, pero yo me gozo porque ahora en estos tiempos ya veo como ellos ven un milagro que Dios ha hecho en mi persona, ¿no? Hermano Michael. La mia famiglia non era a conoscenza di quello che succedeva, però in questo momento io sono gioioso di sapere che sono nelle vie del Signore. Vabbè, lei sapeva dell'esistenza di Dio, aveva un'idea, perché chiunque quando nasce sappiamo che, diciamo, c'è un Dio e si fa uno la sua immagine, no? Crede in un Dio suo. Lei qual era la sua idea da prima di conoscerlo veramente? Bueno, decía que siempre que había un hombre crucificado en una cruz de madera, pero y hasta me persinaba muchas veces cuando iba a la playa y todo esto, pero realmente no conocía ahora a ese Dios verdaderamente que liberta el alma. Di un uomo che era stato crocifisso nella croce, e mi facevo sempre il segno della croce anche ogni volta che andavo al mare, però non sapevo che esistesse davvero
una persona, Dio, Cristo, che davvero liberta e libera. Quindi diciamo che alla fine poi sono resi conto i suoi genitori di tutto questo, ma lei quando ha capito che aveva bisogno del Signore, perché arriva un punto in cui uno capisce che così non ce la faccio. Quando è stato quel momento que lei è arrivata a capire? Bueno, en un momento ya no era ese joven, ya había pasado muchos años, como 8 años, 9 años. Y me encontré en un momento donde estaba por una calle donde vivía y me sentí vacío, no encontré solución, no encontré paz, amado hermano. Una volta mentre mi ritrovavo da solo e camminavo, mi sono reso conto che non trovavo la pace che cercavo. Y bueno, en ese momento algo que hice y algo que nunca pensé hacer fue una oración. Que yo no sabía qué cosa era orar, no sabía nada de eso. No sabía aún si alguien me iba a escuchar, pero la hice porque me encontré en un momento muy vacío. E in quel momento ho fatto una cosa che non avevo mai pensato di fare, che è quella di pregare. E pregando non sapevo neanche se qualcuno mi potesse ascoltare, però l'ho fatto perché mi sentivo vuoto. Cosa è successo dopo? Estaba caminando por casi ese mismo camino y escuché una voz, no sé de dónde venía, y a veces por eso mucha gente no cree que Dios habla, y escuché una voz que me decía que debía entrar a un lugar, a una casa, yo no sabía que era un lugar donde adoraban a Dios, no sabía nada de eso, y escuchaba música cristiana, amado hermano, y en su momento escuché la voz que me dijo, entra a ese lugar. Y yo pensé que estaba loco, pensé que me he vuelto loco ya de tanto estar así, en esta condición. Pero hice algo que siempre he hecho y no me considero una persona muy perfecta, pero lo que sí me gusta a veces es obedecer a la voz de Dios. Y obedecí a esa voz y entré a ese lugar y ahora me encuentro aquí contigo, amado hermano. E un altro giorno, mentre camminavo sempre in quella stessa strada dove ho fatto la preghiera, ho sentito una voce udibile che mi diceva entra in quella chiesa. Io sentivo della musica e vicino c'era una chiesa, sentivo delle canzoni cristiane e allora questa voce mi ha detto entra dentro la chiesa e io sono entrato e infatti ora mi ritrovo in questo momento qui. Si ricorda quando è entrato nella chiesa che cosa ha sentito? Se non so, il pastore ha detto qualcosa che ha capito che insomma che ha fatto bene ad entrare? Bueno, veramente, fratello, cuando hermano entré a ese lugar, me recuerdo que había una hermana ahí hablando de la palabra de Dios. No me recuerdo qué versículo era ni qué capítulo, no me recuerdo cuántas personas habían, solo me acuerdo de que cuando salí de ese lugar no me sentía ya como antes, me sentía como que algo me había llenado el corazón o el vacío. Mi ricordo che quando sono entrato in quella chiesa c'era una sorella che stava dando la parola del Signore e mi sono messo ad ascoltare e quando sono uscito non mi sono sentito più come quando sono entrato, mi sentivo pieno di qualcosa. Questa pienezza, cosa ha fatto? Ha notato qualcosa di differente nella sua vita anche proprio fisicamente, praticamente di tutti i giorni, con la sua famiglia, con altre situazioni, o è stata una lotta anche per lei dire lascio i vizi e seguo questa voce che mi fa stare bene? Como primera vez que había pasado eso, lo tomé como algo no tan importante en su momento, pero ya estaba el Señor obrando en un amigo mío que se convirtió a Cristo y él un día, como que Dios usó como un vaso para que él me dijera mi condición en su momento, para que no me olvidara de que el amor de Dios es con el hombre o la mujer que está lontano, lejos de la palabra de Dios.
Siccome era la prima volta che sentivo e provavo queste cose, diciamo che non avevo dato molta importanza, però c'avevo un amico mio che attraverso di lui vedevo come il Signore stava già operando in lui, e quindi attraverso sempre di lui io cercavo di capivo di più meglio il Signore, le cose spirituali. Amen. Quindi lei poi ha iniziato, diciamo, a congregare, diciamo, ad andare ai culti, e ha visto questo cambio, l'ha cambiata il Signore piano piano, perché sappiamo che è un'opera che giorno dopo giorno, e dobbiamo avere anche noi il nostro passo, diciamo, no? Il nostro granello di sabbia. E come ha visto con la sua famiglia, ha notato delle differenze, dei cambiamenti? Per esempio, ci può fare degli esempi, come si comportava prima di conoscere il Signore e dopo che, quando stava iniziando a conoscere il Signore. Realmente siempre lo he podido ver que Dios obra verdaderamente, ¿no? Dios obra. Al comienzo me fue difícil, fue complicado a empezar a dejar de hacer muchas cosas que uno practicaba. Y poco a poco, y como aprendí a orar, aprendí a cantar, aprendí a entender la palabra, escuchar al pastor en su momento, y eso me ayudó mucho, ¿no? Y gracias al Señor, mi familia poco a poco vio que ya no era el mismo, y cada vez que eso ocurría yo me alegraba porque era algo que no pensé que iba a ocurrir. All'inizio era molto difficile smettere di fare le cose che facevo quotidianamente, però vedevo come Dio operava nella mia vita e vedevo anche, mi rallegravo molto, soprattutto quando vedevo la mia famiglia che era contenta quando vedeva i cambiamenti in me. E ci sono state volte in cui, perché sappiamo che quando uno conosce il Signore vuole condividere questa gioia con tutti. Quindi lei immagino che abbia predicato la sua famiglia. Ci può dire, vuole che è pastore anche, no? Cioè lei saprà che magari uno pensa, quando si avvicina a uno che non vuole sapere niente di Dio, uno pensa che quello che predica è inutile, no? E cosa ci può dire anche per la sua esperienza? È veramente così? Dobbiamo rassegnarci? Perché a volte uno pensa che si deve rassegnare, che parla, predica, ma non capisce quella persona. Quindi cosa dobbiamo fare? Bueno, al tiempo te lo puedo decir con una autoridad, una convicción de que la palabra de Dios nunca vendrá atrás vacía, ¿no? Al su momento uno pasa procesos donde puedes predicar y ves que no ocurre nada, no pasa nada, pero la palabra es firme, ¿no? Por eso lo declara que si tú crees en el Señor, serás salvo tú y toda tu casa. Fratello, a questo punto, con l'autorità che Dio mi concede anche dopo le esperienze che ho fatto, posso affermare che la parola del Signore non torna mai vuota. Chi crede davvero, dice la parola del Signore, che sarai salvo te e la tua casa. Amen, così è. Ora lei è pastore, amen? Ma non è che dal giorno alla mattina si diventa pastore. Magari tanti pensano che sia così. Ci può raccontare com'è che è diventato pastore, per esempio? Come funziona, ecco, perché lei congrega ai culti, vedono la sua testimonianza che è fedele al Signore, e poi perché magari, ecco, qualcuno non diventa pastore, altri diventano pastori. Come è stato nel suo caso? Hermano, cuando me convertí a Cristo en 2001, pasó un año para poder tomar el bautismo en agua, y en ese momento tuve un sueño donde el Señor me habló, me ministró que habían campos verdes en ese sueño, y yo nunca pensé ser una oveja en ese sueño, amado hermano, y fui a varios pastores y les conté este sueño, y de los 3 que pregunté, me acuerdo mucho, todos me dijeron que era Dios que me estaba llamando a su obra. Yo decía, no puede ser, voy a preguntar al cuarto. Si el cuarto me dice que sí, bueno, voy a dejar todo para servir. Pero si me dice que no, ya no lo hago. Pero cómo fue Dios que el último pastor me dijo lo mismo,
que era Dios que estaba llamando a mi vida. Aquí solamente es el Señor que llama a siervos, pastores, hermanos, líderes para su obra. Diciamo che dopo un anno dal mio battesimo io ho avuto un sogno dove nel mio sogno c'erano dei campi verdi. Allora io l'ho raccontato a 3 dei pastori della chiesa e tutti mi hanno detto la stessa cosa, che è una chiamata dal Signore al suo servizio. Però ancora non ci credevo, ho detto vado a sentire un altro pastore, il quarto pastore per sicurezza. Allora quando ho parlato con il quarto pastore, anche lui mi ha detto la stessa cosa. Però un conto che tu la chiami, un conto è che magari si realizzi effettivamente la profezia che sta facendo il Signore. E quando è stato il momento in cui si è realizzata? Se lo ricorda? Che l'hanno nominata pastore? Michael, desde que me bauticé, a partir del 2002 fui apoyando la obra en Perú, en 2 anexos allá. Uno, me acuerdo, hogar policial, y el otro era el anexo de Valle Salón, donde Dios, ese fue el lugar donde el Señor me dijo, entra. Ese mismo lugar, ¿quién iba a pensar que a los años, más de 5 años, 7 años, yo iba a llegar ahí a ser el encargado de ese anexo? Ahora iglesia en Valle Salón, en Perú. Y así Dios abrió puertas para acá, para Italia, y le dije al pastor, me dijo que oremos porque eso tiene que abrir las puertas de Dios. Yo sabía que en esos tiempos para poder venir a Europa no era fácil, no se dejaban entrar, y bueno, yo decía, si es de Dios, Dios abrirá puertas. Fratello Michael, io dopo 2 anni del mio battesimo, dopo 2 anni da essere convertito nel 2002, ho iniziato a appoggiare la chiesa. Mi hanno mandato in un'altra piccola chiesa a sostenerla. E guarda caso era la stessa chiesa dove io avevo sentito la chiamata del Signore per farmi entrare. E in poi piano piano comunque ho parlato anche con il mio pastore e mi hanno detto che dovevo venire, cioè avevo una chiamata da parte del Signore per venire qua in Italia, però sapevo che le cose non erano facili per venire qua, c'erano molte complicazioni e tutto, però è stato il Signore che ha aperto le porte e Lui, almeno io in quel momento pensavo, se è del Signore, da parte del Signore, sarà Lui stesso ad aprire le porte. Lei prima di venire qua, da quello che so, si è sposato con la pastora. Com'è stato questo incontro, diciamo? Ha visto come ha fatto a capire che era veramente il suo aiuto idoneo o non era una semplice infatuazione, ecco. Bueno, ese fue otro proceso que Dios también hizo. Bueno, yo nunca estuve en plan de casarme, no era de casarme, yo quería un joven que quería estar libre. Pero Dios, para que se cumpliera el llamado, no podía salir solo a la obra de Dios. Y poco a poco así el Señor me dio ese sentir por que ahora es mi esposa, y solamente yo lo puse a orar, hablé con los pastores. Yo me acuerdo mucho que un día estábamos y había llegado a la vigilia, y como que cuando en un momento me levanto yo para ir al baño, estaba orando ahí, y me levanto y en eso entra ella por la puerta. No entra, era un año nuevo. Era año nuevo y entró por la puerta, y en ese momento que entra por la puerta, no sé qué pasó, que vi como que todas las luces se apagan y solamente quedó una luz así como un proyector que solamente le reflejó a ella entrando por la iglesia, a ella nomás, ¡plim!, le reflejó. Sí, le indicó así y yo vi todo oscuro y qué raro que es, a ella nomás y a las demás hermanas. Y ahí Dios poco a poco ministró a ella también por su parte. Dios también le mostró sueños y poco a poco il Signore hizo la obra. All'inizio io ero un giovane che non pensava nemmeno al matrimonio, pensavo di essere sempre un ragazzo libero, però per compiere questa chiamata da parte del Signore c'era questo bisogno di essere
dentro un matrimonio, avere un aiuto idoneo. E un giorno nella chiesa mi ricordo che mentre stavo pregando è entrata nella chiesa una sorella, mentre tutti stavano pregando, e io ho visto come se tutte le luci si sono spente ed è rimasto soltanto una luce accesa che illuminava questa sorella, e io mi chiedevo ma come mai le altre sorelle? Però c'era solo questa luce che rifletteva solo lei. Di che cosa l'ha fatta innamorare di sua moglie? Bueno, a mí siempre... Ci sta ascoltando? Sí, nos está escoltando. Lo que más me gustó fueron dos cosas. Una fue que era muy metida a las cosas de Dios. Nunca decía no para todas las cosas, sea todas las áreas de la iglesia, ahí estaba. Nunca se negó a hacer la obra de Dios. Y la otra, bueno, me gustaba su sonrisa. Me gusta su sonrisa. Ci sono due cose che mi sono piaciute di lei. La prima è che era sempre disponibile a fare le cose per il Signore, in qualsiasi area era sempre disponibile, e il secondo motivo era il suo sorriso. Quanto tempo è passato affinché lei venisse dal Perù qui in Italia? Lei è venuto solo o con sua moglie? No, cuando me casé, a los 2 meses me vine a Europa. Dios abrió puertas en ese tiempo y vine a Italia después de 2 meses de casado. Y fue algo muy difícil al principio, tanto para ella como para mí, porque ¿quién iba a pensar que Dios estaba haciendo eso, no? Porque Dios llamó que el hombre y la mujer no se separen. Pero era un plan de Dios, era el trato de Dios en esos tiempos. All'inizio, dopo 2 mesi che ci siamo sposati, il Signore praticamente mi ha portato qui in Italia. E uno può pensare che il Signore fa un matrimonio per non separarlo, però in questo caso era un piano del Signore e anche un tratto speciale verso di me. Lei quando è venuto qui in Italia aveva già una chiesa, già un posto dove poter predicare, diciamo, o doveva ancora Dio aprire la porta verso di lei, verso un luogo dove far conoscere la sua parola? Bueno, llegué aquí a Italia y busqué un lugar donde poder primeramente congregar. Obviamente en esos tiempos no había la iglesia del Movimiento Misionero Mundial aquí en la zona donde estuve, aquí en Italia, pero Dios no me dejó quieto, me motivó a poder juntarme con un grupo de bolivianos, familias bolivianas, donde practicaba la palabra, hacía unos cultos en casa en esos tiempos. Y bueno, gracias al Señor, ahí seguía trabajando, hablando del Señor aún en este país. La città dove io sono arrivato non c'era la chiesa del Movimento Missionario Mondiale, però diciamo che il Signore ha sempre messo nel mio cuore la voglia di continuare a cercarlo, e ho conosciuto delle famiglie boliviane e facevamo dei culti nelle loro case, dentro le case. Poi, quando è arrivata la pastora? Dopo un po' di tempo? E com'è stato? Quale differenza anche ha notato tra il Perù, come diciamo credono in Dio, come vivono la loro fede in Dio, e qui in Italia? Perché tanto quello che vedo io è molto differente, diciamo, l'approccio. Trattando per qualcuno, ovviamente. Fue un momento también bien complicado en su momento. Yo pude traer a mi esposa legalmente con un documento, con una visa, ¿no? Después de 2 años. Y esos 2 años fueron muy difíciles. En un momento llegó que yo ya no podía más, ya estaba hablando con mis padres y yo ya estaba alistando mis maletas, había sacado todos mis cuadros de la casa, había mi ropa, la había metido en una maleta, porque decía, ya no puede ser, ya mucho tiempo que no puedo estar lejos de ella y todo eso. Pero bueno, Dios en su momento, en ese mismo día que yo ya estaba con la cabeza preocupado, ese mismo día me llamaron aquí la costura y me dio el ok, y fue una vittoria, y anche yo sé che Dio mi probò hasta l'ultimo. È stato un periodo molto difficile per me, perché mia moglie è venuta dopo 2 anni da quando io ero qua in Italia,
Io ero già ormai stanco perché era passato troppo tempo, avevo messo via i miei quadri, avevo messo tutti i miei vestiti dentro la valigia, ero pronto per andare via e ne avevo parlato anche con la mia famiglia, però proprio in quel momento mi avevano chiamato dalla questura e mi avevano dato l'ok perché mia moglie potesse venire qua. Quando è venuta, come è stato quel momento? Te lo ricordi ancora? Mi esposa, yo le iba a traer, la traje directo para aquí, pero ella quería conocer todo Italia en un día. Y bueno, y le complací, ¿no? Y fuimos a Roma y ahí conoció la iglesia del Movimiento Misionero Mundial. Y gracias al Señor le gustó mucho en su momento, pero es cierto que nunca va a ser igual este país con nuestra tierra, que es, sabemos que nuestro Perú es hermoso, ¿no? Pero gracias al Señor todo bien con ella. È venuta mia moglie e io volevo portarla subito da me, però lei all'inizio ha voluto un pochino conoscere una parte dell'Italia e l'ho portata a Roma, infatti lì ha conosciuto la chiesa di Roma, l'ho accontentata quello che voleva e ora è qui con me. E avete dei figli, delle figlie? Tengo 2 hijas. Ho 2 figli. E anche loro sono nate, diciamo, durante il ministero qui in Italia? Sí, una ha nacido en Cerdeña y la otra ha nacido en Ischia de Nápoles. Dividersi tra la famiglia e, diciamo, cioè come trovare l'equilibrio tra la famiglia e il fatto di essere un pastore, dover ministrare e dirigere una chiesa, un gregge. Come è stato facile o piano piano con il tempo ho dovuto trovare un equilibrio? Come si trova? Si può dire qualche cosa? Bueno, no es fácil nunca, ¿no? Ser un pastor, porque aparte de un pastor también soy un padre. Y no es que en la casa yo soy un pastor para mis hijas, yo no soy un pastor para mis hijas, yo soy un padre para mis hijas, ¿no? Y un esposo para mi esposa. Y muchos momentos donde no me debo comportar como pastor, sino como un esposo y como un padre. Entender y hasta muchas veces perdonar y muchas veces abrazar más que una palabra, hermano. Non è mai facile essere un pastore, perché comunque sono pastore, però anche a casa io non sono solo un pastore, sono anche un padre, sono anche un marito e devo ricordare sempre anche che sono un babbo, un padre che deve comunque anche abbracciare, perdonare e guidare. Come è arrivato qui a Livorno? El Señor en su momento estaba en la iglesia de Ischia, estábamos ahí pastoreando y en un momento aquí había un aniversario, se está haciendo un aniversario y yo no pude venir por unos momentos, unos imprevistos de salud con mi esposa y en ese momento estaban aquí haciendo el aniversario y pasó algo ahí que fue un mover del Espíritu Santo, como me compartieron, donde, aleluya, como que el Señor pudo sentir para que venga a este lugar. Y bueno, yo obedecí al llamado de Dios, ¿no? Y estuve aquí 3 meses solo, mi esposa se quedó en Ischia, en la iglesia allá también, pastoreando allá y haciéndolo allá, yo aquí. Y bueno, llegué aquí y conocí a un pueblo, ¿no? Un pueblo que hasta el día de hoy están perseverando. Mi ricordo che una volta c'è stato l'anniversario qui a Livorno ed è stato un giorno in cui io non sono potuto venire perché ho avuto un contrattempo per un motivo di salute di mia moglie, però poi comunque il Signore ha fatto sì che io potessi venire qua come pastore. E all'inizio abbiamo fatto un po' con mia moglie, mentre facevo qui il pastore, mia moglie comunque continuava a stare lì in Ischia, perché prima stavo come pastore in Ischia. Lei che è pastore, diciamo che ha un ruolo, no? Un ruolo di potere viene visto dagli altri. È facile gestire questo ruolo come, diciamo, senza abusarne di questo ruolo?
Perché molti pensano, siccome è pastore allora se ne approfitta, siccome è ufficiale se ne approfitta di questa sua carica. E siccome siamo tutti esseri umani, come si trova, diciamo, il modo di non poter fare questo, ecco? Eso, gracias al Señor, hemos aprendido de que nosotros no nos enseñoreamos de la iglesia, no somos. Gracias al Señor tenemos y en un Dios en quien confiamos que Él nos ayuda, nos provee. Yo es de un asombro porque no sé cómo lo hago, solamente es el Señor, ¿no? Una hermana me dijo una vez, pastor, yo no sé cómo usted hace para pagar todo, para sistemar todo. Y yo dije, ni yo tampoco, ni yo lo sé tampoco, pero es Dios que siempre toca corazones a los hermanos, a las vidas, a las personas, a una gente que no conoce a Dios, pero el Señor hace algo. E grazie a Dio che ci permette e ci aiuta a non essere, diciamo, padroni di una chiesa, no? A volte anch'io so che non è facile, mi rendo conto e dico, mi rendo conto che non so neanche io come posso fare a portare avanti la chiesa, nonostante l'aiuto del Signore. Mi ricordo che una volta una sorella mi ha detto, pastore, lei come fa a pagare tutte le cose, a prendersi cura di tutto? E io le ho detto, non lo so neanche io. Molti sono curiosi. Uno pensa che un pastore si sveglia la mattina, predica, viene celebrato, innalzato e poi continua a farlo, poi dorme e così si rifà. Ma ci spiega praticamente com'è una sua giornata, la giornata tipo di un pastore. Bueno, hermano, lo primero que me hago es, me alzo, medito un poco con la palabra del Señor, me gusta escuchar alabanzas, y también sin descuidar mi hogar porque también apoyo mucho a mi familia, hago muchas cosas en casa y me doy tiempo para todo, ¿no? Soy una persona que trato de siempre estar con mi familia. Lo que puedo más hacer es estar con mi familia y de ahí me preparo para venir a la casa del Señor y bueno, preparo y hablo con Dios para que Dios me pueda ayudar cada día a traer una palabra. Io mi alzo la mattina e la prima cosa che faccio è pregare, medito nella parola del Signore, ascolto anche le lodi senza neanche trascurare anche la mia casa, no? Perché è importante comunque aiutare anche in casa e poi mi preparo anche per portare una parola in chiesa. Se lei ora avesse qua, sapesse che c'è un giovane che era nella sua stessa condizione, che cosa che viene qua nella chiesa, che cosa gli direbbe, come agirebbe con i suoi confronti? Un joven que está pasando un momento de aflicción, de necesidad, mi mejor consejo sería de que si él ha llegado en un momento como joven a probar todo del mundo, que le dé una oportunidad a Dios, y eso será lo que lo va a ayudar. Il mio consiglio sarebbe, se arriva un giovane che sta attraversando queste situazioni, sarebbe dirgli, se ha già provato tutto, di provare anche il Signore, che quella sarebbe l'unica cosa che lo può aiutare. Amen. Lei, per terminare questa domanda, lei come vede la Chiesa nel futuro? Vede come se la immagina da qui la Chiesa in generale, la Chiesa da qui a 10 anni? ¿Cómo piensa que sí? Y que Cristo, como dice la palabra del Señor, venga pronto por la iglesia, por su pueblo. Pero, y si eso no aconteciere, veo que cada día el Señor está obrando en la iglesia y aún en esta obra del Movimiento Misionero Mundial aquí en Italia. Y como este nuevo lema de generaciones 2025, y eso va a generar para nuestro futuro, aún para cada familia de la iglesia, que yo veo que van a haber cosas grandes y maravillosas. Il Signore venga presto, però se ancora questo non succede, spero che per le nuove generazioni, come c'è stato questo nuovo lema nel 2025, succedano tante cose meravigliose nelle famiglie. Allora, ringrazio Pastore per essere stato accettato il nostro invito e credo che chi ti sta ascoltando oggi, la sua testimonianza, il suo racconto, la sua storia sia di ispirazione e conforto anche. E sapere che comunque dietro a un uomo di Dio
non si nasce, ecco, già uomini di Dio formati, ma è un processo. E come si è visto nel suo caso, è un processo che parte quando era piccolo, ha avuto delle varie difficoltà ed è arrivato oggi a essere un uomo di Dio. Ringrazio anche la sorella Almendra che ci ha tradotto, non è stato facile, ma si vergognava un pochino, però è stata brava. E per quanto riguarda voi, magari perché mi sta ascoltando, potresti esserci te magari la prossima volta qua su questa sedia a raccontare la tua testimonianza. Che Dio vi benedica, al prossimo episodio. Siamo vasi rotti in mano al creatore, storie complicate legate a un solo nome. Solo Dio ci cambia e ci trasforma il cuore. Cristo sai ti ama e ti restaura il cuore. Accettalo solo come tuo Signore e Salvatore e vedrai che nella tua tempesta sorgerà un nuovo sole.